Bene, possenti sfidanti, c'è solo una regola nel torneo. Il primo a uscire dal suo cerchio perde l'incontro. Illustrissimi guardiani e gormiti, in questo angolo abbiamo il ghiaccio. Riff, quello non è un angolo, è un cerchio. E nell'altro angolo ricurvo abbiamo il vento. Per evitare infortuni, un sano riscaldamento. Ecco. Assaggeranno la vera forza del ghiaccio. E' il pasta di ghiaccio! No! Mancato! Una passeggiata! C'eri quasi! Quei tempestiani non fanno altro che giocare. E allora mostriamogli che non gli conviene. Concentrati! Mi allungo, mi stiracchio e faccio stracci! Eh, Aaron! Aaron! Ora? Ora! È basta di ghiaccio! E giù per terra! Ma che cosa? Ehi! Ma che avete combinato? Guarda che avete perso! Cosa? Eh? Avete iniziato senza di me! Incredibile! Il vento vince il primo round! Evviva! È stato facile! Come lo controlli? Con l'equilibrio! Ragazzi! Vi ho sentito dall'altra parte della foresta! Avete trovato? Benvenuta, custode! Sei in tempo per vedere i miei stupidi soldati! Che annientano i tuoi amici sconsiderati! Non mi offendo! Mi sto divertendo troppo! Blooming! Blooming! Coraggio! Dobbiamo batterli e salvare Aoki! Ragazzi! Dobbiamo chiamare un gormita! Chiamare un gormita? Non riesco nemmeno a stare in piedi! Aaron! Questo è il tuo elemento! Quindi fallo tu! Ci proverò! Gormiti! Potenza degli elementi! Furia del... Oh! Oh! Ragazzi! Non posso combattere il vento a chiamare un gormita allo stesso tempo! Il vento non ti combatte! Perché tu combatti il vento? Non devi ascoltarlo, Aaron! Noi non ci arrenderemo mai! Devi solamente cercare di mantenerti in equilibrio un po' più a lungo! Lo aiuteremo! Ragazzi! Fate come me! Prendete la sua foglia! L'ho presa! Avanti, Trek! Ci sono! No! Aaron, ora! Gormiti! Potenza degli elementi! Furia... Perfetto! Combatti! Hurricane! Ehi, X, ha torribile! Sono concentrato ora! Soldati! Lumizzate questo fastidioso! Ammai più! Mago Oscuro! Io vi distruggerò! Icor, la tua mira è pessima, ma la musica è bella! Non capisco proprio! La chiave è sicuramente capire... Amico, questa è musica! Non devi capire la musica! Devi solo lasciarti andare! Aaron, che stai facendo? Aspetta! Guardate! Sì! Improvvisa! Muoviti! A ritmo! Avanti! Ballate! Oh, sì! Aaron, hai ragione! Aoki, avanti! Tutto ciò è ridicolo! Hai detto che dovevamo superare tre prove! E va bene! La bussola! Oh! Oh! Batti vini! Gormiti! Senza limiti! Gormiti! Raggiungibili! Chi difenderà? The legend is back! The legend is back! Dormiti! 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 Chibery! Diuda!